50, piatto sinistra su grande salto, 50, 6 destra, 120, 6 destra su salto, continua lunga, in attenzione, 2 sinistra centro su grande salto, in 6 sinistra, in 5 destra, non tagliare lepleg di alune, 2 sinistra, in 1 sinistra, in 6 destra, 15 pero no negra, i 6 destra i dm 1 sinistra, e registrata Quattro sinistra lunga, su crinale, stringe due Quattro destra lunga, stringe In cinque sinistra Cinque destra, in tre sinistra, stringe, su crinale Trenta Non visto, due destra, stringe Trenta Cinque destra Stralunga, in tre sinistra, stringe su crinale Crinale e corta tre sinistra, apre su crinale, 30 Cinque destra, cinque sinistra Tringe su crinale, attenzione, 30 Quattro destra lunga, chiude stretta, 30 Centro piatto su crinale, 50 Quattro destra su crinale L displayed Tschechere Cori важна Trai Tschechere Atte Quattro sky Atte U Grazie a tutti.